Ciao a tutti e benvenuti su Fitosofi, sono N e oggi con questo primo episodio entreremo nel magico mondo dei biotopi. Bene, mettetevi comodi e buona visione. Per creare il fondale ho usato del comune substrato per acquari, composto da quarzo ceramizzato color nero. Tranquilli che a fine video vi lascerò la lista completa di tutto ciò che ho utilizzato per creare questo biotopo. Comunque, per non rendere il fondale piatto, ho scelto di creare una piccola pendenza per avere più movimento. Ho poi preso una pietra di quarzo e l'ho adagiata al centro per creare un punto focale. Ho usato questo substrato perché è facile da pulire e permette la crescita delle radici negli spazi che si vengono a formare tra i vari granelli. I biotopi, oltre ad essere esteticamente molto belli, sono soprattutto interessanti. Essendo a tutti gli effetti un ecosistema in miniatura, vorrei portare in futuro altri video sul mantenimento, la cura e approfondimenti su fauna e flora che lo compongono. Dopo aver posato il fondale, possiamo passare alle piante e alle altre decorazioni. Avendo comprato una pianta epifita, avevo bisogno di un supporto dove ancorarla. Così ho scelto questo ramo che preventivamente ho carteggiato per rimuovere la corteccia, lasciato in ammollo per eliminare i tannini e sterilizzato in acqua bollente. Mi piace molto il fatto che esca dalla boccia. Questa è una Nubia sbarteri varietà nana, una pianta epifita. Per legarla al ramo ho utilizzato del filo da pesca trasparente. La cosa interessante è che con il tempo poi le radici si salderanno al ramo. Ho poi aggiunto una Hygrophila pinnatifida, una pianta da primo piano che crea dei cespuglietti nella quale si può nascondere la fauna. Si moltiplica tramite stoloni, un po' come fanno le fragole. Successivamente ho messo l'Hypnophila sessiliflora, forse la pianta più importante di questo biotopo, perché ha un'altissima capacità depurativa, infatti filtra nitrati e fosfati. E per concludere Hygrophila corimbosa, varietà Thailand. È una pianta da sfondo, che cresce prevalentemente in altezza. Come Hygrophila pinnatifida e l'Hypnophila sessiliflora sono piante che radicando compatteranno il substrato. In futuro potrei aggiungere qualche altra pianta, magari un muschio, che viene molto apprezzato dalla fauna. Queste piante in natura si possono trovare in ambienti palustri e risaie, e c'è un particolare motivo per la quale le ho scelte, che vedremo più avanti nel video. Ho attaccato al vetro un termometro a ventosa, per poter controllare la temperatura dell'acqua. Il range ottimale per far prosperare piante e animali è tra i 22 e i 28 gradi centigradi. La boccia ha un volume di poco più di 10 litri e l'ho riempita con comune acqua di rubinetto. Ho aggiunto un concime liquido per piante acquatiche e poi un bioindicatore che rende l'acqua di rubinetto sicura per i pesci, eliminando il cloro che viene utilizzato per potabilizzare le acque di falda. Ho mescolato, ma poi aggiungendo la restante parte d'acqua la soluzione si uniformerà. Uso una luce LED da 5 watt e 450 lumen. Ciò mi permette di avere parametri di luminosità corretti sia per la fotosintesi che per le altre reazioni fotochimiche. E ora i protagonisti del biotopo, due Oryzias latipes, conosciuti comunemente come medaca o pesci del riso. Sono un maschio e una femmina. Il maschio color arancione e la femmina color bianco trasparente. Chissà se si riprodurranno. Sono pesci molto resistenti, autoctoni dell'Asia. Vivono principalmente nelle risaie, motivo per la quale ho scelto questo setup di piante. Sono dei micropredatori ed in natura si nutrono di larve di insetti ed insetti stessi. Sopravvivono ad un range di temperature molto ampio, tra i 2 e i 40 gradi centigradi. Nonostante poi siano pesci d'acqua dolce, vivono anche in acque salmastre e in acqua salata. Siamo giunti alla fine. Spero che questo video vi sia piaciuto. In sovraimpressione vi lascio la lista dei materiali che ho utilizzato e in descrizione alcuni link utili all'acquisto nel caso voleste fare il vostro biotopo personale con specifiche simili al mio. In futuro, come ho già detto, vorrei portare altri video che si concentreranno maggiormente su fauna, flora e mantenimento di questo biotopo. Grazie della visione. Se ti è piaciuto questo video iscriviti e attiva la campanellina per rimanere sempre aggiornato. Ciao!